5, 4, 3, 2, 1 destra 3, 100 dopo cartello, destra 3 20, frena, destra 2, meno 2, meno 50 sinistra 3, 20, destra 4 in destra 3, corda, frena per sinistra 3, meno, meno 50 destra 2, più, più, tieni per sinistra 4 per destra 3, sinistra 3, 20, destra 4 frena, cartello, sinistra 2, meno, meno 50 dai, così aggressivo destra 2, più, più, tieni 50, destra 3, meno 30, sinistra 2, meno 2, meno, questa per destra 2, più per sinistra 2, più, 100 destra 3, più, 70 al cartello, sinistra 3 3 al cartello, 100 destra 3, meno, chiude il bianco, eh chiude il bianco questa, 50 frena, tornante destro, 1 aggressivo così, dai, dai, dai sinistra 2, più, media, 300 ma il bianco ritarda, destra 2, più, chiude 2, più, chiude 20 sinistra 3, meno, meno 30 3, meno, meno, questa, eh 30, 2, più, tieni, questa 50 destra 2, meno, meno, chiude 20 sinistra 2, meno, meno per destra 3 in 2, più, più, tieni per sinistra 2, più 20 sinistra 3, frena per tornare a sinistro 1, più 1, più, questo, eh destra 2, più, più 50 destra 2, più, tieni per sinistra 3, meno 50 destra 3, meno, meno, tieni 20 sinistra 3, meno, meno per destra 3, meno, tieni 3, meno, tieni per sinistra 3, meno corda per destra 4, 50 destra 2, più, chiude 2, più, chiude 30 via, ora, eh dosso in sinistra 3 per destra 4, per sinistra 3 per dosso in destra 3, corda, frena per sinistra 3, meno 20 destra 3, meno, meno, tieni per sinistra 3, meno occhio sporca, eh 50 a rail destra 3, meno 3, meno rail questa, eh per sinistra 4 in sinistra 3 20 destra 4, corda, frena per sinistra 3, meno, meno, tieni 10 destra 2, più 2, più, questa, eh 50 sinistra 3, meno, bivio, eh dai ora, cambia passo dosso in destra 3, meno stai 100 20, frena a rail sinistra 2, meno 2, meno, questa, eh sinistra 2, meno, meno taglia sporca, tutto, eh per destra 2, più, taglia tanto, eh occhio sporca 50 sinistra 3, 150 destra 3 30 frena dosso dritto chicane entra destra entra destra, eh 20 destra 3, meno, meno, tieni per sinistra 3, frena 10 tornate sinistro, eh dai, dai che si fa tutto in poi dai meno 4, eh dai, dai, dai destra 2, meno, meno 20 tornate sinistro, 1 dai, dai destra 3, frena 10 tornate destro, 1, eh sinistra 3, più 50 destra 3 destra 3, meno, tieni 20 frena tornate sinistro giù, giù tornate sinistro 30 sinistra 3, meno, meno, tieni per destra 3, meno per destra 4 giù, eh destra 4 frena per sinistra 2, più, più per destra 3, meno 50 frena destra 2, meno per destra 3 dosso dritto 50 la pianta sinistra 3 3 alla pianta, eh 50 sinistra 3, tieni corda 50 destra 3 e ti frena sinistra 3, meno, ritarda 50 sinistra 3, meno corda, frena per destra 2, più è questa questa è una 2, più indestra 3, meno, meno per sinistra 3 10 la pianta sinistra 2, più frena 20 sinistra 2, più corda, tieni per destra 2, meno, taglia ok, sporca 50 via, via, ora, eh sinistra 3, pieno, eh indosso dritto, eh giù, eh, giù, eh vai, stop ma si deve essere fatto un pochino meglio 4,19 eh, visto ce 4,0 iç традиzione 4,0 di fêlto 5,1 intenzra 4,0 5,1 ex 6,1 4,0 4,0 4,0 6,0